Mambo step, quindi vado avanti con il destro, recupero il peso verso il destro e indietro, ok? Siamo arrivati ok? Il primo passo che abbiamo fatto a 2 e 12 era mambo step. Dovete fare lo stesso passo di qua adesso, mambo step, sulla destra. Mambo step, ora avete atteso sulla destra, girate a 2 e 12, sulla sinistra, facendo un mambo step. Cioè, girando, fate i terni sulla gamba destra, portate avanti il sinistro, col peso, il peso vai a recupero sul destro, i piedi sinistro, attenzio, non vai indietro, ma va vicino al destro. Guardatemi i movimenti in questo, guardatemi prima, mambo step, mambo, chiudo. Rock e chiudo, col peso sul destro. Quindi, 1, 2, 3, 4, ok? E ora da qui andrò a fare un rolling vine. Sulla destra, cioè, sulla destra, ho il peso sul sinistro, siamo a 4, 5, 6, 7, 8. Sulla destra, ho il peso sul sinistro, date lì il peso, perché gli occhi si fanno col piede destro, a fare una lumba, semplicemente. Allora, quindi, chiediamo 2, 3, mando step in avanti sulla destra, mando step, giro la sinistra, rock, faccio, chiudo vicino al destro, rolling vine, scopo. Montando, 7, 8, 1 e 2, 3 e 4, 5, 6, 7, 8. Ultima ottava, ci fanno la lumba. Passo verso destra, chiudo, cia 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 cia. E ora, come nella prima ottava, anzi, come nella seconda ottava, devo girare sulla destra, un quarto, passo verso destra, avanti, cia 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 con la sinistra. Sempre identica sequenza, identica. Allora, lumba, ho il peso sul sinistro, 1, 2, 3 e 4, giro un quarto, giro un quarto, cia cia cia. Il ballo è finito, allora, tutto quanto, 7, 8, mano step sulla sinistra, rock, repugno e giro, ok? Da qui, sigo, step, copter step, skate, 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 cia cia cia, girando sulla destra, passo verso sinistro, un quarto, passo verso destra, un quarto, passo verso destra, cia cia avanti, colpito sulla sinistra, mano step sulla destra, mano step, giro sulla sinistra. Mando e giro, quindi rogo e giro, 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 5, 6, 7, 8, 1, 1, 2, 3 e 4, un quarto, un quarto, un quarto, cia cia.